Quanto possono influire le patologie cliniche preesistenti o l'assunzione di farmaci nell'insorgenza del Covid-19? Sono la base di uno studio caso controllo avviato da 3 unità operative dell'ULSS 4 Veneto Orientale. Oltre 900 cartelle cliniche di pazienti contagiati dal Covid e ospedalizzati da inizio pandemia verranno confrontate con quelle di ricoverati attorno al 2000. Andiamo a leggere e andiamo a raccogliere i dati sulle condizioni cliniche del paziente, sui trattamenti farmacologici e tutta una serie di dati. E questi migliaia di cartelle cliniche, di questi dati, noi andremo a confrontarle con un pari numero di pazienti che sono presenti a livello territoriale, che non hanno mai avuto accesso in un ospedale per Covid o non sono mai stati positivi al Covid, quindi sono persone neutre e che non hanno mai avuto infezioni virali. Il confronto di 2 gruppi di malati offrirà differenze statistiche fra le varie patologie per individuare i fattori di rischio. Tra questi fattori di rischio possono esserci delle condizioni cliniche del paziente, quindi le patologie che sono in atto, patologie croniche, quindi patologie cardiovascolari, ma ci possono essere patologie broncopolmonari, ci possono essere anche forme tumorali, ma ci possono essere anche dei trattamenti farmacologici che sono fonte di alta probabilità di infezione, tipo gli antiipertensivi o tipo anche gli antidiabetici o antiasmatici. Ci possono essere anche dei parametri antropometrici tipo l'indice di obesità, ci possono essere anche fenomeni genetici tipo il gruppo sanguigno, ma ci possono essere anche stili di vita tipo il fumo, l'alcol o l'attività fisica. A conferma di quanto possa servire questo studio, il direttore delle malattie infettive Lucio Brollo ha descritto il buon esito delle terapie monoclonali presso l'unità sanitaria del Veneto Orientale. Abbiamo al momento fatto terapia su 15 pazienti, nessun effetto collaterale della terapia, erano tutti pazienti che avevano delle condizioni di rischio di evoluzione sfavorevole dell'infezione della malattia, ovviamente perché questa è una condizione per l'impiego della terapia con monoclonali. E di tutti i pazienti che poi noi abbiamo trattato, nessuno più ha avuto bisogno delle cure ospedaliere, il che vuol dire che la terapia è stata efficace. Abbiamo avuto anche un caso di una signora che aveva un iniziale interessamento polmonare e dopo terapia con farmaci monoclonali ha avuto la malattia completamente regredita, la paziente sta bene, il che vuol dire che è una terapia molto efficace se fatta nei tempi debiti, che vuol dire che va fatta nei primi giorni di sorgenza dell'infezione, ancora prima che si sviluppi la malattia vera e propria. Questo richiede la massima collaborazione da parte di chi è nel territorio e chi ha contatto con il paziente. Ce lo mandi quanto prima senza attendere a domicilio di capire come vanno le cose.